Ci alziamo in piedi per questi signori del passato che ci presenta Francesco Rocchi delle Bandiere Vere. Salve guerriglieri di tutte le regioni, toccate, toccate il sangue sotto la terra amata, attaccate gli stessi e sinistri nemici, innalzate un'unica bandiera illuminata. Nessuna simpatia per il diavolo, nessun patto, nessuna tentazione. La maglia è sempre la maglia. E per quella divisa si combatte, si vince e si perde con la stessa dignità. Quella dignità che ha reso molti campioni immortali, come Giacinto Facchetti, che indossò per la prima volta la maglia nerazzurra il 21 maggio del 1961. Da allora una vita nell'Inter, primo difensore italiano a segnare 10 reti in un campionato, campione d'Europa e del mondo, 18 anni con gli stessi colori, che poi indossò da presidente negli ultimi anni della sua vita. Gigi Riva, che esordì nel Cagliari il 13 settembre 1964 e non cedette mai alle tentazioni dei grandi club, rimanendo in Sardegna per 13 anni. Uno storico scudetto nella stagione 69-70, capocannoniere in tre campionati, sempre con la maglia rossoblu. Con gli stessi colori ma in una città diversa, Giacomo Bulgarelli nella sua carriera calcistica ha collezionato 392 presenze in Serie A, indossando sempre la casacca del Bologna, dall'esordio 19 aprile 1959 al ritiro nel maggio 1975. Nel 64 contribuì con una grande prova alla vittoria del settimo scudetto, vincendo a Roma lo spareggio contro l'Inter per 2-0. Indimenticabili. Molti dei campioni di oggi invece sono nati sotto il segno del dio denaro, unica vera bandiera ispiratrice. Ma non tutti hanno seguito questa strada. Paolo Maldini ha indossato la maglia del Milan per un quarto di secolo, vincendo tutto quello che c'era da vincere, alzando come suo padre Cesare la Coppa dei Campioni. 902 partite ufficiali, tutte in rossonero. Talmente incredibile da destare sospetti nei malpensanti, che lo hanno contestato nel giorno del suo saluto al pubblico di San Siro. Qualcosa sta cambiando. Non cambia, più forte del tempo che passa, invece Alex Del Piero, capitano bianconero. Nella Juventus dal 1993, recordman assoluto nelle marcature della storia della vecchia signora. Sulle spalle il numero 10, quello dei grandi, una delle ultime bandiere del nostro campionato. Come il 10 che sta sulle spalle di Francesco Totti, l'ultimo gladiatore giallorosso, fedele alla Roma, impermeabile alle tentazioni giunte dagli squadroni di mezza Europa, campione d'Italia nel 2001, miglior realizzatore di tutti i tempi nella storia giallorossa. Uomini di ieri e di oggi tutti uniti sotto il colore azzurro della nazionale, protagonisti di disfatte epocali e di altrettante storiche vittorie. Una parte di storia deve essere ancora scritta, i mondiali del Sudafrica sono alle porte, Del Piero e Totti non hanno alcuna intenzione di ammainare la loro bandiera.